Chioco Chioco Dov'è Nathan? Dov'è Nathan? Gesù Cristo, davvero non capisci niente Ma che cazzo? No, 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 no Ferma No, no, non lo fare, non lo fare, non devi farlo Ma che fai? Te l'ho detto che perdevi tempo a parlare con lei Invece non sarebbe perdere tempo Se volessi ballare con lei Coraggio, balla con lei Ballaci No? Non ami ballare? Lei sì Avanti, bello Dopo una giornata di test di touring Ti devi scaricare Che stavi facendo con Evalu? Cosa? Le hai fatto a pezzi il disegno Stasera mi ci sento io a pezzi Perciò ballo Che stavi bacano che fai? Cosa? Perciò che di cent'o con la comune Che stavi a lavorare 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 Grazie a tutti